Franco Genzale presenta la siringa di Mila Martinetti. Lusconiana Sandra Leonardo Mastella decisamente sulle posizioni di Morano. Nemmeno il tempo di cominciare a discutere con i rappresentanti avellinesi di FI, Fruncillo e Sbrescia, ispirati dal loro capo Cosimo Sibilia, ed è subito finita pesci in faccia. Che dire, una volta ci pensava la Sibilla cumana a prendere per i fondelli la gente, oggi, parafrasando il suo ommo poeta, le cose di Forza Italia si potrebbero raccontare con i seguenti versi. Così la neve al sol si disigilia, così al vento nelle foglie levi si perdea la sentenza di Sibilia.